Blitz all'alba dei carabinieri del Rosso e del comando provinciale di Venezia, 4 gli arresti con l'accusa di rapina aggravata in concorso, un obbligo di firma, 5 denunce. Pistole alla tempia, quello messo a segno il 16 giugno 2014 alla Tupperware di Ponzano Veneto nel Trevigiano e 3 colpi più violenti. Un colpo che costò al gruppo l'arresto e la decapitazione. Una banda in pesante odor di mafia, secondo gli investigatori, coordinati dalla Direzione Distrettuale Antimafia di Venezia, al cui vertice c'era Vito Galatolo, 41 anni, boss palermitano, esponente di spicco della famiglia dell'Acquasante, figlio di Vincenzo, killer del generale Carlo Alberto della Chiesa. Galatolo, in carcere da quasi un anno, era arrivato a Mestre nel 2012 in regime di sorveglianza speciale. Da qui, nonostante il provvedimento, aveva continuato a gestire gli affari della famiglia in Sicilia, ricevendo e scambiando ordini attraverso bancali di pesce fresco, e qui, nonostante un'apparente copertura di normalità, un lavoro come operaio manutentore al tronchetto, aveva avviato una fiorente attività malavitosa riciclando denaro di Cosa Nostra attraverso scommesse clandestine, organizzando una banda specializzata in rapine. Secondo gli investigatori, il gruppo di malviventi, oltre a Galatolo altre 3 persone, tra cui una donna, sarebbe responsabile anche di una tentata rapina ai danni delle agenzie scommesse di Mestre, ma in preparazione c'erano anche un colpo a un'oreficeria e un esercizio pubblico sempre nella terraferma veneziana. Agli arresti odierni gli inquirenti sono arrivati grazie alla ricostruzione dei legami intessuti dal boss in laguna, in particolare nel comparto turistico fluviale della città, e grazie alla collaborazione di Galatolo. In corso in queste ore numerose perquisizioni al tronchetto in terraferma, la conferma che i tentacoli della mafia in Veneto rappresentano più di una realtà.